5 40 destra 5 tieni per molta attenzione sinistra 3 più 3 più 30 attenzione ritardo al rosso destra 3 chiude poco chiude poco per sinistra destra 5 salta in sinistra 5 meno lumina per al rosso destra 3 più 3 più destra in entra sinistra 4 30 attenzione vuoto 3 apre 3 apre 70 al rosso mentre destra 4 meno 60 destri al rosso destra 3 40 ritardo a poco sinistra 4 meno 60 entra sinistra 4 tieni per al vuoto destra 3 più 4 tieni per al vuoto destra 3 più sinistra 5 vai 70 la casa entra sinistra 4 60 sinistra 5 meno 40 attenzione al minis destra 2 apre 2 2 2 2 2 30 sinistra 4 50 la casa sinistra 3 30 entra destra 3 più sinistra 4 piena 30 sconnessi destra 4 meno tieni 30 molta attenzione sinistra 2 gira 2 e da qua via pieno 60 si scende 70 al vuoto stai a sinistra destra 3 per subito sinistra 3 apre 5 vai 70 stai a sinistra al vuoto destra 3 più 50 destra 4 la fine chiude per sinistra 3 più 3 più 50 attenzione sinistra 3 meno e destra 2 in sinistra 3 vai 40 destra 5 piena salta 50 attenzione chicane entrata da destra molto stretta con calma meglio di 3 da stamattina 40 sinistra 5 lunga alle piante chiude poco sfiora frana occhio le balle 70 a fine rail ritarda bene destra 3 più là è un 3 da ritardare bene 40 sinistra 3 lunga per ritarda destra 3 apre 3 apre 30 sinistra 4 attenzione a rail chiude 3 lungo 3 lungo 60 sinistra 5 per attenzione cartello ritardo a poco sinistra 3 in destra 4 lunga apre vai 4 lunga apre vai piena 40 destra 3 apre 3 apre 20 sinistra 3 tieni 3 tieni 30 destra 3 lungo lungo apre vai 40 attenzione entra sinistra 3 più 3 più in destra 4 in destra 4 meno meno tieni e molta attenzione a rail sinistra 2 gira tieni 2 2 2 per ritarda destra 2 70 al cartello sinistra 4 più 4 più 40 a rossa resta 3 più lunga lunga 13 aspetta le gomme poi vai con calmo con l'acceleratore aspetta le gomme via 50 alberi sinistra 4 meno 70 finirei all'interno sinistra 3 più 3 più 40 stai a sinistra attenzione a rail destra 3 3 per sinistra 5 lunga cartello chiude cartello chiude in destra 4 meno qua cartello chiude in destra 4 meno per sinistra 3 più piena per ritardo a poco destra 3 per stai largo sinistra 3 più lunga molta attenzione cartelli 32 scendi salta aspetta cartelli 32 scendi salta e stai a sinistra in destra 4 meno 40 attenzione al palo destra 3 pieni molta attenzione si sta 2 più no brutta butta fuori piano piano 30 sinistra 4 più 50 attenzione alla pianta ritarda destra 3 lunga 40 molta attenzione ritarda sinistra 3 una 3 80 pieni sinistra 5 e molta attenzione destra 5 subito il primo mi distanza destra 3 apre poco 3 apre poco 3 3 per sinistra 3 più tieni 3 più tieni per destra 4 tieni per sinistra 3 più 3 più per molta attenzione nella campianta sinistra 3 3 in destra 5 5 vai 80 vista sinistra 5 80 alle piante in fondo ritardo a poco destra acqua via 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 4 meno giù là 4 meno 4 meno 1 5 1 5